Un saluto a tutti gli amici di Planet Spin, benvenuti sul canale e benvenuti a questo nuovo video. Oggi proseguiamo il nostro viaggio alla scoperta della pesca spinning in mare. Mentre nello scorso video abbiamo conosciuto quali sono i punti fondamentali della pesca spinning in mare, in questo e nei prossimi video invece ci dedichiamo ad approfondire singolarmente i vari elementi. Oggi parliamo del posto di pesca. Vi ricordo che in questo tutorial tratteremo in maniera veloce degli argomenti che sul manuale, sulla guida di pesca che ho realizzato per la pesca spinning in mare trovate maggiormente approfonditi. Questa guida la trovate disponibile sullo shop Amazon, vi lascio tutti i link e i riferimenti per l'acquisto in descrizione e vi ricordo inoltre che questo è l'unico modo per supportare il nostro canale YouTube e soprattutto questo progetto. Ora ci faremo aiutare da alcune immagini grafiche con una mappa concettuale per capire meglio a che punto siamo, quali sono gli argomenti già trattati e quelli che affronteremo in seguito. Il posto di pesca è comunemente chiamato anche spot e abbiamo imparato a essere un elemento chiave di fondamentale importanza nelle nostre uscite. Una ricerca accurata del posto richiede del tempo da dedicare allo studio di diversi fattori come la morfologia, la caratteristica del fondale, la profondità, ma anche le correnti dominanti nello specchio d'acqua dove lanceremo le nostre esche. Nello scorso video abbiamo anche imparato di come individuare la strike zone. Inoltre c'è da dire che l'ideale sarebbe fare dei sopralluoghi durante vari orari della giornata, facendo particolare attenzione ai momenti che solitamente sono i più pescosi, i più proficui, ovvero un'ora prima e dopo sia l'alba che il tramonto. Per chi ha gli inizi, per mancanza di tempo oppure magari per pigrizia, molte volte si tende a sfruttare i posti più conosciuti anche per cercare di non incappare in una probabile e inevitabile serie di cappotti. Magari si vanno a scegliere quei posti consigliati dal titolare del negozio di pesca, dall'amico o dove solitamente vediamo pescare. Nella pesca spinning in mare, gli ambienti del litorale costiero che caratterizzano il nostro paese, la nostra Italia, sono principalmente quattro: il porto, la foce, la spiaggia e la scogliera. Questo a meno che non disponiamo di un natante che allarga le nostre possibilità anche verso il mare aperto e altre zone non raggiungibili dalla riva. Tuttavia non è sempre facile e intuitivo riuscire a comprendere dove e come presentare il nostro artificiale alle prede nel modo migliore. Andremo ora ad esaminare questi ambienti della zona costiera e cercheremo di capire dove, come e perché lanciare i nostri artificiali. In questa ricerca ci può dare una grande mano la tecnologia che oggigiorno è alla portata di tutti in internet. Grazie all'ausilio di Google Maps, il sistema cartografico satellitare disponibile gratuitamente, possiamo identificare facilmente spot potenzialmente buoni per la pesca spinning e testarli nei momenti in cui riteniamo più opportuno o quando si attiva l'attività predatoria, in base alle varie condizioni dei fattori meteo marini e climatici. Il porto è un luogo ideale per praticare tutti i tipi di pesca e soprattutto lo spinning. In questo ambiente è possibile trovare una grande varietà di specie e soprattutto di pesce foraggio, la base della catena alimentare al cui vertice troviamo il nostro obiettivo, il predatore.
Da ricordare che all'interno dei porti italiani è proibito pescare, ove non espressamente consentito, tuttavia possiamo approfittare di quei porti di minore importanza facendo attenzione a non creare situazioni di pericolo, magari preferendo la parte esterna dei moli, quella che si affaccia verso il mare aperto. La nostra esplorazione inizierà lambendo le imbarcazioni ormeggiate nei pressi dei pontili, soprattutto quelle dei pescatori professionisti che solitamente al momento della pulizia delle reti attirano i predatori riversando in mare una buona quantità di minutaglie di scarto. In questi posti bisogna prestare la massima attenzione a non restare impigliati nelle cime di ormeggio in modo da salvaguardare sia il nostro artificiale, ma ancora di più a non creare situazioni di disturbo o pericolo. Queste zone sono ottime soprattutto per la pesca notturna in cerca della spigola e cercheremo di insidiarla con piccoli minnow o magari con esche siliconiche. Per questo scopo è necessaria un'attrezzatura molto leggera e sensibile per poterci aiutare nella gestione degli artificiali e sicuramente per non affaticarci durante le fasi di pesca. Proseguendo il nostro cammino potremo arrivare fino alla punta del porto, all'imboccatura, sostando di tanto in tanto per fare qualche lancio, sempre in cerca di attività di superficie come cacciate o movimenti di pesce. Le punte sono le migliori zone a prescindere dal periodo dell'anno in cui ci troviamo e del predatore che vorremmo insidiare. Pescheremo sia sul lato interno che esterno, praticamente sul mare aperto. Questi sono i classici spot da tenere in considerazione durante tutto l'arco della giornata, ma che spesso, a causa soprattutto del passaggio di imbarcazioni, del traffico marittimo, i predatori tendono a frequentare solo nei momenti di poco passaggio. Cercheremo di approfittare di questi momenti di calma per sondare i vari strati d'acqua, a partire dalla superficie con popper, ma anche con VTD, needle, altre skipping lure, passando per i minnow fino ai classici jig metallici. In questi spot pochi lanci possono bastare e cercheremo di raggiungere la maggior distanza possibile per poi spostarci di tanto in tanto in altre zone se non arrivano segnali di presenza predatoria. A volte lo strike può arrivare recuperando il nostro artificiale parallelo alla costa o proprio sotto i nostri piedi nel momento in cui stiamo sollevando l'esca dall'acqua, alla fine del nostro recupero. Per questo consiglio di prestare sempre la massima attenzione e credere sempre nella nostra azione di pesca fino all'ultimo giro di manovella. Parliamo adesso della foce. Solitamente la foce di un corso d'acqua è uno spot che offre molte probabilità che ci sia il predatore in circolazione. Sappiamo bene che le acque dei fiumi, portando il cibo e gli altri elementi nutritivi verso il mare, fanno in modo di attrarre la minutaglia e soprattutto i pesci foraggio, che sono alla base di partenza per la catena alimentare, al cui vertice trovano posto i predatori. Lo spinning in foce solitamente richiede l'utilizzo dei waders, ovvero un tipo di stivali con imbracatura fino alle spalle, perché a volte ci permettono, dobbiamo aver bisogno di questi waders per far sì che riusciamo a recuperare qualche decina di metri, sia per guadagnare qualche metro sul lancio, ma anche per gestire meglio gli artificiali, soprattutto quando c'è un po' di condizioni di mare mosso. L'utilizzo degli stivali o dei waders ci permette di stare inoltre all'asciutto e di fronteggiare le onde che si infrangono sulla battigia, che soprattutto nel periodo invernale, quando le temperature sono più basse, è un gap di non poco cosa da tener conto assolutamente. Il lato esterno della foce è l'habitat classico della pesca a spinning, frequentato da molte specie di predatori che si avvicinano alla costa sia per la riproduzione che per la nutrizione, in cerca del pesce foraggio o per gli altri elementi nutritivi portati dalla corrente del fiume.
La foce è uno spot che varia in continuazione nel tempo in base alle mareggiate e alle diverse condizioni climatiche e ambientali che si alternano, modificandone la forma e le potenzialità. Solitamente i predatori sono di passaggio nei punti più profondi del letto del fiume, all'imboccatura. Un altro punto ottimo è a ridosso dello scalino sabbioso, che spesso si forma nel punto in cui i detriti trasportati dalle acque dolci si mescolano a quelle marine. In questo ambiente possiamo incontrare pesci di taglia come le spigole, i serra o ad esempio grossi predatori come le lecceamia. Il nostro viaggio lungo la foce può protrarsi anche diverse decine o anche centinaia di metri lungo la costa dal punto centrale della foce. In questo caso andremo a ricercare in mare quelle secche, le buche, che sono tutte le postazioni di pesca che sono altrettanto valide e che il pescatore deve imparare a riconoscere, soprattutto sfruttando i frangenti delle onde che con il mare mosso ci segnalano tutte queste variazioni di fondale. Oltre al lato esterno, quindi pescando verso il mare aperto, è da tenere in considerazione nella pesca in foce anche il lato interno, che è l'habitat ideale per la ricerca della spigola. Infatti, in questo habitat la possiamo insidiare con una grande quantità di esche, tra cui quelle siliconiche come gli shad, ma vanno bene anche piccoli minnow, crank o esche diciamo di superficie come popper e VTD. In questo habitat cercheremo di lanciare a ridosso della sponda, magari nei pressi dei pontili, per l'ombeggio delle barche se presenti, oppure nella vegetazione. Tutti questi sono dei luoghi dove il predatore diciamo, preferisce per tendere gli agguati. Altre zone buone sono i piccoli avvallamenti, le zone con repentini salti di fondale, i sassi sul fondo, le buche, e dovremo fare attenzione diciamo, ad andare col nostro artificiale a sondare tutte queste zone, facendo attenzione, ecco, a non eccedere mai nella velocità di recupero, perché dobbiamo capire che la spigola non è un predatore a cui piace inseguire la nostra esca per tanto tempo, ma è un predatore che spesso vive diciamo, in agguato sul fondale in attesa della preda di passaggio. Parliamo adesso della scogliera. La scogliera è l'ambiente più complesso che possiamo trovare lungo le coste del nostro paese e in base alla profondità delle acque su cui si erge determina la tipologia di predatori che la frequentano. Ne esistono di naturali, di artificiali, a picco, a lento declino e in base a queste caratteristiche dovremo scegliere le giuste esche per evitare incagli e soprattutto per andare in pesca alla giusta profondità. In caso di scogliera bassa, frequentata tipicamente da spigole, cercheremo di trovare le classiche schiumate formate dalle onde che si infrangono, evitando di farci vedere e magari approfittando della classica scaduta, ovvero quando il mare inizia a calmarsi dopo una mareggiata. In questo habitat possiamo utilizzare gli artificiali floating, ovvero galleggianti, o magari i lipless, quelli senza paletta, in modo da esercitare un'azione di pesca nei primi strati della superficie marina. Ottimi punti dove lanciare sono anche le rocce affioranti o le buche, dove i predatori sostano per attendere le loro prede. In caso di mare forte è necessario un buon minnow capace di tenere la corrente con una paletta ben pronunciata per non essere trascinato via dalle onde.
Per scandagliare canaloni e buche sono ottime anche le esche siliconiche come gli shad, le imitazioni di gambero o le anguilline, che stanno avendo una forte evoluzione ed espansione sia a livello qualitativo che come reperibilità nei negozi di pesca. Trovandoci in pesca su scogliere a picco su un alto fondale, potremo tranquillamente utilizzare artificiali metallici come i jig per esempio, per andare a sondare i vari strati più profondi dell'acqua, magari in cerca di ricciole o di dentici dove presenti. In alternativa possiamo preferire i popper, i minnow floating o sinking, quindi galleggianti o affondanti, ma allo stesso modo possiamo utilizzare esche di superficie come i walking dog, gli skipping lure, per completare a 360 gradi la nostra ricerca. La scogliera naturale è un ambiente che ha delle caratteristiche morfologiche che possono variare anche di tanto da zona a zona, a prescindere dalla regione in cui ci troviamo. Soprattutto nelle isole non è difficile trovare dei tratti lontani dai centri abitati che sono dei veri e propri paradisi per lo spinning, ed è proprio in queste zone che si ha la possibilità di apprezzare appieno l'efficacia e le potenzialità di questa tecnica di pesca. In molti casi il predatore che più facilmente possiamo incontrare nelle nostre battute di pesca è sicuramente il barracuda. Questo rappresenta uno dei pesci scuola per molti neofiti e una delle prime catture a cui è possibile puntare, vista la buona presenza lungo le nostre coste e alla sua predisposizione ad attaccare le esche artificiali. Sempre in merito alle scogliere, parliamo di quelle artificiali, magari quelle realizzate in prossimità dei porti o delle altre strutture. Qui abbiamo delle caratteristiche comuni in tutte le zone e possiamo sfruttarle per raggiungere quegli spot di pesca lontani dalla costa, approfittando della risacca o dei giri di corrente che durante le mareggiate si vanno a creare. In questo frangente di tempo, in questo periodo, i predatori si avvicinano maggiormente alla costa per tendere le loro azioni di caccia e noi insisteremo in concomitanza di questi fattori climatici, ambientali, per affrontare la nostra azione di pesca. Ragazzi, ho gli alletterati davanti. Ce l'ho! Strike! Strike! Andiamo in alto. Andiamo in alto, raga. Guarda, ecco come sta il farro. Oh, raga. Sarà tosta, sono da solo e non ho l'arpione. Infine parliamo di uno degli ambienti di più difficile lettura, la spiaggia.
La morfologia della costa della nostra penisola presenta una grande varietà di spiagge, da quella a grana fine a quella ciottolosa, da quella scura vulcanica a quella bianca marmorea. Ce ne sono a lento declino, a quelle con profondità repentina. Tuttavia potremo affrontare diversi luoghi trovando il modo vincente con la giusta tenacia e soprattutto tanta pratica e studiando anche il modo di pescare dei locali e la tipologia, soprattutto la tipologia delle prede stagionali. In questo modo saremo in grado di evitare una lunga e cocente serie di cappotti. La spiaggia aperta, quella a grana fine, che è tipica del terreno centrale o adriatico centrale, regala le soddisfazioni più belle in condizioni di mare mosso. Potremo identificare diverse tipologie di spiaggia, a bassa, a media e ad alta energia, a seconda dell'esposizione alle correnti e a venti dominanti che ne regolano la forza delle mareggiate. La spiaggia ciottolosa, con veloce declino della profondità, come ad esempio quella tipica della costa calabrese o siciliana, invece possono regalare sorprese in tutte le condizioni meteo marine. Anche a mare calmo possiamo assistere all'arrivo dei predatori di diverse specie, come ad esempio i tunnidi. In questo caso è molto importante conoscere la stagionalità delle prede. Per praticare lo spinning dalla spiaggia prepariamoci a camminare lungo la costa intervallando qualche serie di lanci a ventaglio. Cercheremo il nostro hotspot individuando ad esempio una zona di risacca, degli ostacoli sommersi, delle rocce affioranti o comunque quei punti dove si creano delle buche, dei canaloni o dei giri di corrente. Proprio in prossimità di queste variazioni di fondale, predatori come la spigola amano tendere agguati e, data la maggior presenza di pesce foraggio, avremo la possibilità di trovare questo predatore in caccia. Per muoverci agevolmente lungo la spiaggia e per guadagnare anche qualche metro nel lancio, il mio consiglio è sempre quello di utilizzare degli stivali o meglio ancora dei waders, in modo da permetterci anche di fronteggiare agevolmente condizioni di mare mosso. La complessa situazione del panorama costiero italiano non ci consente di avere delle regole uniche, valide in ogni punto della penisola. Ogni buon pescatore che si rispetti dovrebbe nutrire in sé quella voglia di scoprire nuovi posti dove sia ancora presente la naturalezza e il fascino del selvaggio, del selvatico. Mi piace personalmente quell'alone di mistero che avvolge i nuovi spot mai provati e sono sempre alla ricerca del possibile colpaccio di riuscire a fare una grossa cattura in un posto nuovo. Ogni buon pescatore di spinning maturo solitamente lascia ai meno esperti i soliti spot super affollati del momento. Ecco, siamo giunti alle conclusioni finali. Che dire, vi ricordo di dare uno sguardo al manuale, alla guida che ho realizzato per la pesca spinning in mare, che trovate disponibile sullo shop Amazon. Vi lascio tutti i link e i riferimenti in descrizione. È l'unico modo per supportare il canale e soprattutto questo progetto. Spero che il video vi sia piaciuto. Se c'è qualche argomento da trattare a cui non abbiamo dato tanto peso, potete scrivere nei commenti, cercherò di rispondervi il prima possibile oppure di realizzare qualche video specifico per accontentare le vostre richieste. Lasciate un like se il video vi è piaciuto e grazie a tutti per la visione. Come sempre lascio un saluto a tutti gli amici di Planet Spin e noi ci vediamo il prossimo video. Ciao ragazzi!